sono Fast, Andrea Fast. E oggi di cosa voglio parlarti? Di gioielli? Quasi. Oggi voglio parlarti, hai già visto nel titolo, di Donner Tech e del suo supporto, il suo rack e le sue maniglie per la Tenere 700. Potrei tranquillamente parlarti di gioielleria, perché la qualità in cui è stato fatto questo prodotto e la cura al dettaglio è veramente qualcosa di imparagonabile. Quindi goditi questi 20 secondi di sigla e ci vediamo a breve. Ciao. Stop! Con tutta la fatica che ci ho messo per farlo, non posso mica dimenticarmi di... Vuoi saperne di più? Click. Bentornato. Quindi, come ti ho già detto, oggi di cosa voglio parlarti? Oggi voglio parlarti di Donner Tech e soprattutto del suo supporto bagaglio e maniglie laterali per la Tenere 700. Chi è Donner Tech? Per farla breve, Donner Tech è un'impresa tedesca che si dedica alla creazione e produzione di accessori creati in CNC, quindi con macchine a controllo numerico. Macchinari ben costosi perché lavorano a 5 assi con tolleranze micrometriche. Da qui le creazioni che ne escono sono alta gioielleria. Tra queste, proprio il rack con le maniglie che andiamo a vedere adesso. Steven, proprietario e fondatore di Donner Tech, Steven Donner, è anche un appassionato motociclista e proprietario di una Yamaha Tenere 700. Per questo ha deciso di affiancare alla sua linea di produzione per ben altra tipologia di clienti anche quella di alcuni accessori dedicati a moto, soprattutto a moto adventure, tra le quali la Yamaha Tenere, la BMW GS e Africa Twin. Sicuramente ha idea di ampliare il catalogo. Per ora gli accessori sono pochi, ma assolutamente ben studiati, ben concepiti e ben prodotti. Come ho già detto, ho visto la prima foto una volta su Instagram, questa, e mi ha rapito il cuore. Perché? Perché è veramente bello. È come se fosse un quadro da guardare. L'alta qualità di produzione e di creazione è all'occhio di tutti, basta guardare le foto. Ma soprattutto non è solo bello, ma è anche estremamente funzionale, perché Steven ha creato e prodotto gli stessi accessori che lui usa e userebbe sulla sua stessa moto, con continue migliorie in fase di evoluzione. Quindi questa volta sarò breve e conciso, meno parole più fatti, anzi direi meno parole e più immagini. Andiamo a vederla assieme. Donner Tech produce le proprie creazioni in alluminio anodizzato con macchina CNC a 5 assi, come già detto antecedentemente. Tutti i loro prodotti sono omologati TUV e questo già serve a soppesare la qualità e la serietà dell'impresa. Le maniglie presentano 2 passanti per cinghie da 25 mm, quindi è possibile montare e agganciare qualunque tipologia di borsa esistente ad oggi sul mercato. Il passante posteriore inoltre è utilizzabile sia con che senza il rack montato. Per quanto riguarda il rack posteriore, anch'esso presenta passanti per cinghie da 25 mm, però posizionati anche in diverse angolazioni. Inoltre è presente l'interfaccia Rotopax con 2 orientazioni, per poter montare taniche benzina ausiliari, olio, acqua e materiali. Presenta anche 4 passanti per VTM8 che possono essere usati per montare piastre ausiliari, borse attrezzi o quant'altro. E allora avevo ragione o no? Io direi che possiamo vedere un attimo come funziona il sistema di montaggio a cascata delle maniglie più il rack e poi volare assieme a montarlo nella mia Tenere 700 e vedere eventuali pregi e difetti, anzi, e vedere i pregi e gli eventuali difetti di questo prodotto. Come funziona? Funziona con una serie di incastri a cascata. Prima di tutto la maniglia laterale che va a collegarsi alle 2 viti collegate al telaio del codino della Tenere. Una volta che ho la maniglia fissata, nella parte superiore è presente un incavo nel quale va inserito il collegamento, il supporto di collegamento tra la maniglia e il rack, semplicemente in questo modo, con un incastro più che perfetto. Grazie poi a questo perno e a questo escasso
semplicemente vado a inserire il rack posteriore. Fatto. Nel giro di qualche secondo il supporto è completamente montato. Diciamo che Donertech con questa creazione ha materializzato l'acronimo spesso utilizzato in internet KISS, K-I-S-S, Keep It Simple Stupid, ossia rendilo semplice, stupido, perché più le cose sono semplici e meno problemi abbiamo nel loro utilizzo, nel loro montaggio, in qualunque altra cosa. Quindi non ci resta che andare a montarlo e provarlo. Andiamo? Via! Ed eccoci di nuovo. Andiamo direttamente al montaggio del kit di Donertech. Per farlo non ci vuole nessuno strumento in particolare, è veramente semplice come tutto il sistema che hanno creato. Quindi ci servirà un esagonale da 5, un esagonale da 6, una tosta 40 per smontare i due supporti presenti sul telaio, la viteria completa già fornitaci da Donertech con gli antivibrazioni, maniglie, supporti e il rack posteriore. Andiamo a vederlo in camera veloce in modo tale da non allungare troppo il video, perché il montaggio è veramente semplice. In più, insieme alla viteria è fornito un biglietto con un codice QR che possiamo inquadrare con il nostro telefono, ci porterà alle istruzioni per filo e per segno di come montarlo. Andiamo? Voilà, 5 minuti di orologio. Il montaggio è relativamente semplice, dobbiamo solo fare attenzione a non serrare completamente le 4 viti, 2 per lato, che collegano il rack al supporto maniglia. Questo perché ci lascia un gioco per poter incastrare il supporto maniglia nella stessa maniglia. Una volta inserito, allora vado a inserire anche le 4 viti che collegano le maniglie al supporto maniglia e vado a stringere tutta la viteria. Quando stringo la viteria, 2 cose. Primo, se penso di non smontare più il prodotto, un poco di frenafiletti non mi dite. Altra cosa, nel manuale stesso di istruzioni c'è scritto la coppia di serraggio di ognuna delle viti. Se avete una chiave dinamometrica, che vi consiglio, stringere ogni vite alla sua coppia. Come si può vedere benissimo, nelle maniglie e nel rack posteriore sono presenti un sacco di passaggi di qualunque dimensione per poter inserire cinghie, corde e quant'altro per poter legare qualunque tipo di bagaglio. Nelle stesse maniglie sono presenti 2 passaggi da 2,5 cm, addirittura nel supporto tra supporto maniglia e maniglia il passaggio combacia perfettamente. Nel supporto posteriore, come abbiamo detto, sono presenti i 4 fori per montare il Rotopack, il sistema di aggancio e sgancio rapido di qualunque tipo di supporto Rotopack, che sia per attrezzi, per acqua, per benzina, per qualunque cosa, e vari passaggi sempre per le cinghie, corde e quant'altro. Altra cosa importante, la Yamaha Tenere, nonostante sia relativamente leggera, sono sempre 200 kg di moto. Questo cosa significa? Che quando ci cade, sollevarla non è sempre facile. Yamaha ha dotato il codino di una svasatura che ci consente di poterla sollevare più agevolmente, ma mai sarà comodo quanto con queste maniglie. Quindi cosa possiamo fare? Andiamo a vedere se si solleva agevolmente o no, perché alla fine a volte capita di cadere, e vediamo cosa succede quando si cade. Siamo caduti. Normalmente cosa dovrei fare con la Tenere? Impugno il manubrio e dovrei impugnare la parte del telaietto sotto al codino, ma la posizione è veramente scomoda, non ho un appiglio vero e proprio. Mi aiuterei con le fiancatine e non è il massimo della vita. In questo caso la maniglia resta ben esposta e la presa è veramente salda, quindi posso prendere tranquillamente il mio manubrio, la mia maniglia, sollevarmi, camminare all'indietro, sollevarla con super facilità. Metto il piede, moto sollevata. La maniglia è veramente numero 1. Bentornati. Andiamo al dunque. Pro, contro. Partiamo dai pro. Primo, il peso, 947 grammi. Le 2 maniglie, il rack e la viteria completa.
La Tenere 700 è già una moto relativamente leggera rispetto alle concorrenti dello stesso segmento di mercato. Poter mantenere il peso globale della moto contenuto anche montando accessori extra, super. Secondo, il design e la cura del dettaglio è all'occhio di tutti, non ha eguali attualmente nel mercato, oltre ad essere estremamente funzionale e proprio bello. 3. La qualità di produzione, qualità di creazione e qualità dei materiali. 4. Le possibilità di utilizzo sono numerose, proprio grazie ai vari passaggi per le cinghie, collocati anche a diverse angolazioni, il supporto per rotopack con 2 diverse angolazioni, i fori filettati per montare eventuali accessori extra, che siano le piastre per montare altre valigie, borse o quant'altro. Oltre a ciò, le maniglie che ci aiutano a sollevare la moto in caso di caduta e ad un passeggero ad afferrarsi bene. Quinto, questo può essere un pro e un contro. L'ingombro ridotto. Il rack posteriore segue perfettamente le linee del codino della Tenere. Questo consente di mantenere anche l'ingombro della moto ridotto. Last but not least, omologazione TUV. E questo dà il peso della serietà e della professionalità di Donertec. Ora, via i pro, dentro i contro. Contro, secondo me, non sono veramente dei contro, non sono veramente gli svantaggi. Andiamoli a vedere. 1, come già detto, l'ingombro contenuto del rack posteriore. Può essere un vantaggio perché mantiene le dimensioni della moto ridotte, però certo non è una grande superficie su quale montare qualunque tipologia di accessorio o borsa. Questo comunque potrà venire espanso attraverso accessori di terze parti o direttamente di Donertec che sono in fase di sviluppo. 2. Ad ora il rack non può venire montato senza le maniglie, perché il rack va collegato direttamente alle stesse. Ma non è proprio un contro perché Steven Donner ha comunicato che è in fase di test e produzione la possibilità di montare il rack posteriore anche senza comprare e montare le maniglie laterali. Ultimo, terzo, il prezzo. Assolutamente la qualità e i pro di cui abbiamo parlato in questo momento valgono il prezzo che paghiamo per questo prodotto, ma è comunque un prezzo destinato e limitato ai pochi fortunati che possono spendere una tale somma, perché il prezzo è quasi il doppio di un set di maniglie più rack della concorrenza. Infine, ve lo consiglio? Non ve lo consiglio. Approvato? Non approvato? Oh, boom! Approvato 100%. Raga, se ve lo potete permettere, se potete permettervi l'acquisto del rack più le maniglie di Donertec, assolutamente pagina web, carrello e a casa. È alla stessa tregua di comprare un bello orologio, una bella macchina o un bel quadro. Come ho già detto, estremamente funzionale ma estremamente bello. Ora, in ultimo, ricordatevi di subscribe and follow me on Instagram. E a presto!